Ecco le previsioni meteo per domenica 11 agosto al nord intensa ondata di caldo con cielo sereno poco nuvoloso salvo nubi diurne temporali tra sera e notte sulle alpi centro occidentali alla centro cieli sereni salvo nubi diurne sui rilievi con afa in aumento al sud stabile soleggiato gran caldo con l'anticiclone adriatico venti deboli variabili mari poco mossi temperature in aumento